Bonjour, c'est au nom de tous les élèves de l'école et du collège de Cernaglia que nous souhaitons en toute amitié la bienvenue à la délégation de la municipalité de Clessy. Buongiorno, noi allievi dell'Istituto Comprensivo di Cernaglia salutiamo con amicizia la délégation del comune di Clessy. Le jumelage avec votre communauté est pour nous une grande opportunité puisqu'il nous permet de connaître de près la culture concrète et tangible d'un pays si important pour l'histoire et le futur de l'Europe et du monde entier.
Il gemellaggio con la vostra comunità costituisce un'occasione fondamentale per conoscere da vicino la cultura materiale e immateriale di un paese così importante per la storia e il futuro dell'Europa e del mondo intero. L'instruction qui, comme l'affirme notre Constitution, doit être libre et gratuite, permet aux jeunes de construire un projet de vie satisfaisant. Cependant, aucun enseignement ne peut être considéré comme vraiment valable s'il ne prend pas en compte de la connaissance des personnes, des manières de penser et d'agir qui sont propres aux autres communautés. L'istruzione, che come afferma la nostra Costituzione deve essere libera e gratuita, consente alle giovani generazioni di costruire un soddisfacente progetto di vita, ma nessuna istruzione può dirsi realmente adeguata se non contempla la conoscenza di persone, di modi di pensare e di agire propri di altre comunità. Ce jumellage nous donne la possibilité de nous sentir nous aussi les protagonistes d'un parcours cohérent avec les idéaux de coexistence pacifique et de progrès humain qui ont pour fondement les dépassements des limites géographiques, idéologiques, culturelles et politiques. Et tout cela au nom de ce qui est vraiment la base de notre humanité, l'empathie comme capacité de ressentir avec les autres les sentiments des autres. Merci. Con il gemellaggio anche noi ci sentiamo protagonisti di un percorso coerente con gli ideali di convivenza pacifica e di progresso umano, che hanno come base il superamento dei confini geografici, ideologici, culturali e politici, nel nome di ciò che realmente fonda l'umanità, l'empatia come capacità di sentire con gli altri i sentimenti degli altri. Grazie mille. Alors, bonjour à tout le monde. Je suis le directeur adjoint de cette école et comme le directeur, Madame Favreau, a pris des engagements, elle s'excuse, mais elle ne peut pas être présente aujourd'hui ici avec vous. Alors, je vais porter les salutations de notre école au nom de toute l'école, après la délégation des élèves de l'école secondaire. Alors, avant tout, je vais souhaiter la bienvenue à nos hôtes, représentants de la communauté de Clécy en Suisse romande, qui vont signer aujourd'hui avec le maire de Cernaglia de la Battaglia, Madame Sonia Fregolent, la charte de jumelage entre les deux communautés. Prima di tutto voglio dare il benvenuto ai nostri ospiti che rappresentano la comunità di Clécy, in Normandia, che stanno per firmare l'accordo di gemellaggio con il sindaco di Cernaglia, signora Sonia Fregolent. Je pense que le rôle de l'école dans ce chemin de jumelage est très important. J'oserais dire basilaire. En effet, ce seront ces jeunes qui devront mettre en œuvre et continuer dans les actions du jumelage. Io penso che il ruolo della scuola in questo percorso di gemellaggio sia molto importante, oserei dire basilare. Infatti saranno questi ragazzi che dovranno metterlo in opera e continuare negli anni le azioni previste. Mais il s'agit aussi d'une grande opportunité pour établir des relations entre jeunes dans une Europe sans barrières, pour connaître et faire connaître langues et cultures différentes. Ma si tratta di una grande opportunità per stabilire delle relazioni tra giovani in un'Europa senza confini, per conoscere e far conoscere lingue et culture diverse. J'aime dire que nos jeunes ne sont pas les jeunes de l'Italie. Tout de même, vos jeunes ne sont pas les jeunes de la France, mais tous ensemble, ils sont les jeunes de l'Europe. Io amo dire che i nostri giovani non sono i giovani dell'Italia, allo stesso modo i vostri giovani non sono i giovani della Francia, ma tutti insieme sono i giovani dell'Europa. Les deux écoles, naturellement, ça ne signifie pas qu'ils doivent oublier leurs racines. Au contraire, ils doivent toujours porter avec orgueil dans le monde leur culture, leurs mœurs et leur histoire. Naturalmente ciò non significa che essi devono dimenticare le loro radici. Al contrario, essi devono sempre portare nel mondo con orgoglio le loro culture, i loro costumi e la loro storia. Les deux écoles élémentaires de Clécy et de Cernaglia ont déjà commencé ce chemin par une relation épistolaire où les élèves se sont présentés et ont décrit leur famille et leur expérience. J'espère que ça va continuer les prochaines années.
Le due scuole elementari di Clessì e Sernaglia hanno già iniziato questo cammino attraverso una relazione epistolare dove i ragazzi si sono presentati e hanno descritto le loro famiglie e le loro esperienze. Spero che ciò possa continuare negli anni a venire. En conclusion, je tiens à renouveler mes remerciements et ma gratitude à la communauté de Clessy pour l'amitié montrée et pour l'opportunité qu'elle nous donne à l'école de Sernaglia d'être une école de l'Europe. Merci beaucoup. In conclusione rinnovo i miei ringraziamenti e la mia gratitudine alla comunità di Clessy per l'amicizia dimostrata e per aver dato alla scuola di Sernaglia l'opportunità di sentirsi una scuola d'Europa. Molte grazie. Un cordiale benvenuto agli amici di Clessy, a tutti voi, agli studenti dell'istituto comprensivo, della scuola primaria, della scuola secondaria, agli amministratori presenti dei comuni vicini, il comune di Pieve di Soligo, di Farra e di Moriago, che oggi hanno voluto essere presenti con noi, e un cordiale benvenuto soprattutto a tutti voi genitori, perché oggi avete riservato la mattinata per i vostri ragazzi. Grazie. Vado avanti. Nel settembre scorso ci siamo recati in Normandia e precisamente nel comune di Clessy per sottoscrivere il patto di gemellaggio tra le nostre due comunità. Il gemellaggio con il comune di Clessy è nato sull'onda del gemellaggio che la nostra provincia ha sottoscritto con il Dipartimento del Calvados. Due realtà diverse, ma entrambe sconvolte da due eventi drammatici quali il primo e il secondo conflitto mondiale, e che abbiamo anche con il tempo scoperto di essere simili come realtà dal punto di vista naturalistico e di tutela ambientale. Un cordial bienvenue aux amis de Clessy pour souscrire le jumelage entre les deux communautés. Le jumelage avec la communauté de Clessy est né grâce à la province de Treviso avec le département de Calvados. Deux réalités diverses, toutes les deux, face de deux événements dramatiques, guerre 14-18, 39-45. En plus, nous avons découvert être pareils au point de vue de réserve naturelle. Oggi ci ritroviamo qui di fronte a tutti voi per ripetere il semplice gesto che ha dato vita ad un legame importante con il comune di Clessy, e ci auguriamo che questo diventi sempre più profondo e duraturo. Auguro agli amici di Clessy di sentirsi accolti qui in Sernaglia come ci siamo sentiti ospitati noi durante il soggiorno francese. Aujourd'hui, on se trouve devant vous pour répéter ce simple geste qui a donné vie et attaché importante avec la commune de Clessy. Et on espère qu'il devienne toujours plus profond et durable. Nous souhaitons que les amis de Clessy se sentent accueillis à Sernaglia comme nous, on s'est sentis hospitaliers au séjour français. Abbiamo ritenuto di confermare la sottoscrizione della Carta del Gemellaggio durante un importante evento qual è la scuola si presenta, perché il legame con il comune di Clessy non sia solo un atto dell'amministrazione comunale, ma appartenga a tutta la comunità e in particolare a tutti gli studenti oggi presenti. Presenti, il gemellaggio. Alors, abbiamo ritenuto. Nous avons retenu de confirmer la souscription de la carte du jumelage durant un important lequel l'école s'y présente, et parce que la tâche ne soit seulement avec la commune de Clessy, qu'elle ne soit seulement un acte amministratif. Il gemellaggio, cari studenti, è e deve essere visto come uno strumento di amicizia, di accoglienza, di confronto con le altre realtà.
È un mezzo di scambio culturale con i paesi aventi usi e costumi diversi che permette una maggiore conoscenza e consapevolezza dell'appartenenza all'Europa. Da alcuni mesi, ma questo ve lo ha già detto anche l'insegnante Adriano Grizzo, da alcuni mesi le classi quinte del nostro istituto comprensivo e una classe della scuola primaria di Clessì hanno iniziato a corrispondere tra di loro raccogliendo l'invito fatto dall'amministrazione comunale. Ringrazio per questo la disponibilità data dagli insegnanti, ma soprattutto gli studenti per il proprio impegno. Mais appartiennent à la communauté, en particulier à tous les étudiants présents. Ce jumelage, mes chers étudiants, doit être vu comme un instrument d'amitié, d'accueillance, de comparaison avec autres réalités et un milieu échange culturel avec pays ayant usage et costumes divers qui permet une majeure connaissance et de l'appartenir à l'Europe depuis plusieurs mois. La classe 5e de notre école et une classe primaire de Clessy ont commencé à écrire entre eux et cueillir l'invitation faite par l'administration communale. Je remercie pour la disponibilité donnée aux professeurs, mais surtout les élèves donnent une garantie. Arriva fin qua, scusa. Sì, ok. L'intento con cui abbiamo sottoscritto il patto che oggi ci accingiamo a rinnovare è quello di sostenere e innovare i vincoli culturali, sportivi, turistici, sociali, economici dei nostri due territori. Ringrazio tutti i presenti, in particolar modo le associazioni del territorio sernagliese che una volta contattate hanno da subito dato la propria disponibilità e collaborazione per la realizzazione e il supporto durante questi giorni. Un ringraziamento per la fattiva collaborazione va da parte mia all'assessore Frezza, che è stato il promotore di questo gemellaggio, e all'intero Consiglio Comunale che da subito ha appoggiato l'iniziativa. Infine, colgo l'occasione per ringraziare anche i dipendenti comunali che hanno contribuito alla buona riuscita dell'evento, ma soprattutto, lo dico di nuovo, i ragazzi delle scuole dell'Istituto Comprensivo. Grazie. L'entendre, la souscription d'actes est revenu les véhicules culturels, sportifs, touristiques, sociaux, économiques des deux terroirs. Je remercie tous les présents, en particulier les associations du territoire qui, une fois pris le contact, ont tout de suite été disponibles à collaborer pour la réussite et le support de ces jours. Un remerciement de ma part par Monsieur l'adjoint Vanni Frezza, qui a été le promoteur de ce jumelage, et le conseil municipal qui a appuyé l'initiative, afin de prendre l'occasion pour remercier les ouvriers communaux pour la bonne réussite de cet événement. Tout d'abord, en préambule, je tiens à remercier l'interprète qui va avoir une lourde tâche, car à chaque fois que je prépare un discours, je lui ai donné avant-hier et après je change tout. Et il va devoir improviser. Je change toujours mes discours et tu vas être obligé d'improviser. Il signor Sindaco di Clessy mi sta mettendo un po' in difficoltà perché ogni volta modifica qualcosa, lo fa in maniera molto gentile, aggiunge sempre qualcosa ogni minuto. Adesso ho detto devo inventare qualcosa, adesso devo spiegare altre cose. Allora, provo a vedere se riesco. Bien. Eh bien, je tiens à dire bonjour à Sonia et remercier Sonia, El Sindaco,
les assesseurs de Sernalia, les assesseurs des communes environnantes, les membres des associations et surtout aussi les enfants de cette école qui m'ont beaucoup ému lors de notre arrivée et avec le chant de la Marseillaise qu'ils ont si bien interprété. Tu as commencé ici le programme? Non, c'est pas encore commencé. Je remercie Sonia de l'accueil, les assesseurs et les enfants. Ringrazio tutti quanti, gli assessori, il sindaco e anche la scuola e la direzione scolastica. Donc, in generale, perché sennò... J'ai coupé, No, regarde. Ho tagliato perché a mezzogiorno non vedo che dobbiamo andare a casa. Mais ils ont bien compris, je suis dans le texte maintenant, vas-y. Dans le texte, ouais. Bien. Alors, je suis... S'il vous plaît. Je suis très heureux d'être ici en Italie et de retrouver des visages connus, si sympathiques, que j'ai vus chez nous à Clessy. Io sono contento di essere qui in Italia e di ritrovare delle persone conosciute. Il est toujours difficile de commencer des échanges, ne serait-ce que de trouver le temps au milieu d'un emploi du temps toujours très chargé, trouver le moment d'envoyer un courrier, un email, et je me dis toujours, je le ferai demain, toujours demain, et c'est plus tard. È sempre difficile cominciare degli scambi, ma noi siamo qui per iniziare questo bellissimo progetto, questo gemellaggio fra le nostre due comunità. Bien. Mais nous sommes ici, tous ensemble, pour faire avancer ce très beau projet, ce projet de jumelage entre Sernalia de la Battaglia et ses habitants et la commune de Clessy. Et les membres de la délégation de Clessy vous sont très reconnaissants pour l'accueil que vous nous faites et l'organisation du séjour. È sempre difficile... No, aspetta. I membri della delegazione vi sono riconoscenti per l'ottima organizzazione di questo soggiorno. Si sa cosa è qui? Come le avevo detto il 17 settembre 2011, quando la nostra delegazione è venuta da noi a Clessy. Le nostre due regioni hanno una storia vicina e molto simile nonostante i 30 anni di differenza. Je vais le dire en français maintenant. Ouais. C'est pas grave. Ah, tu avais dit avant. Pas grave. Comme je l'ai dit le 17 septembre, lors de la visite de votre délégation à Clessy, nos deux régions ont une histoire très proche, avec 30 ans d'écart. La Première Guerre mondiale et toutes les souffrances que votre commune a subies, les pertes humaines, les destructions. Et chez nous, en Normandie, le lieu du débarquement et de libération du second conflit mondial, avec les mêmes souffrances civiles et militaires chez nous. Riprendo un po' più indietro. Come le avevo detto il 17 settembre, quando la nostra delegazione è venuta da noi a Clessy, le nostre due regioni hanno una storia molto vicina e simile nonostante i 30 anni di differenza, la guerra mondiale e tutte le sofferenze che la nostra comunità ha subito, le perdite umane, le distruzioni come da noi in Normandia, luogo di sbarco della liberazione della seconda guerra mondiale, con le stesse sofferenze civili e militari. Les échanges au sujet de la mémoire de guerre font partie intégrante de la charte de jumelage. Les échanges économiques semblent longs à établir. Par contre, des partenariats touristiques sur l'environnement, sur la protection et la mise en valeur des sites, les arts, la culture peuvent être une première étape. Et je vous propose aussi de renforcer et développer les relations humaines, les discussions sur le fonctionnement de nos institutions, les méthodes de gestion des services publics, l'assainissement, le recyclage des déchets, qui peuvent aussi être profitables à tous, ainsi que les travaux publics et particulièrement, Vanni Frezza a pu voir la construction de ronds-points chez nous et
va transformer aussi ses réalisations chez vous, a Sernalia. I ricordi delle memorie di questi avvenimenti fanno parte integrante di questo gemellaggio. Gli scambi economici sembrano lontani da stabilire, al contrario, il turismo di luoghi circostanti, le arti, la valorizzazione dei siti possono essere la prima tappa. Vi propongo di rinforzare e sviluppare le relazioni umane, le discussioni sul funzionamento delle nostre istituzioni, i metodi di gestione dei servizi pubblici, il risanamento del territorio, il riciclaggio dei rifiuti possono essere molto proficui, lavori pubblici anche. Merci. Comme Sonia Frégolante l'a dit tout à l'heure, nos jeunes ont déjà bien commencé les échanges en langue anglaise avec l'aide de messieurs Adriano Guizzo et Jérôme Yes, et je suis d'ailleurs porteur d'une lettre qui sera remise, d'un courrier qui sera remis tout à l'heure aux représentants de l'école. Et monsieur Renaud Delavenne, notre directeur d'école primaire de Clécy, souhaite, comme vous, pouvoir continuer ces échanges les prochaines années. I nostri giovani hanno già iniziato uno scambio in lingua inglese con il signor Adriano Guizzo. Jérôme Yes porta una lettera per la scuola. Il signor Renaud Delavenne, direttore della scuola primaria Clécy, si augura di poter continuare questo scambio anche nei prossimi anni. Je suis émerveillé par votre connaissance des langues, de l'anglais, mais aussi, pour beaucoup d'entre vous, du français. Et grâce à vous, la difficulté linguistique n'étant rien insurmontable, il reste maintenant la distance et les kilomètres qui nous séparent. Sono meravigliato per la vostra conoscenza delle lingue, in particolare dell'inglese e del francese. Grazie a voi la difficoltà linguistica non è per niente insormontabile, resta la distanza delle amministrazioni. Admiratif, je le suis aussi de vos associations, de la qualité des réalisations du club photo, du dynamisme de tous vos clubs, que ce soit les alpinistes, les chasseurs alpins, donneurs de sang, donneurs d'organes. Je remercie tous les membres de ces associations pour l'accueil, pour les repas, des repas qui étaient proches des banquets. Et vous êtes encore mieux que nous, j'en suis sûr, capables de très bien nous recevoir. Sono anche meravigliato dal dinamismo delle vostre associazioni, alpini, Proloco, associazioni sportive, eccetera, e delle realizzazioni del club fotografico. Tutti siamo rimasti soddisfatti, stupiti per i pranzi, come meglio forse di un ristorante, e delle vostre organizzazioni che sono molto più preparate delle nostre. Et avant de terminer, je vous rappelle qu'en Suisse normande, grâce au comité de jumelage, nous avons à présent la possibilité de recevoir, d'héberger de très nombreux amis étrangers. Et Michel Lebègue, le président du comité de jumelage de Clécy, Suisse normande, est prêt pour organiser l'accueil d'un grand nombre d'habitants de Sernalia de la Battaglia dans nos familles, avec l'aide des habitants du territoire de la communauté de communes de la Suisse normande, qui comprend environ 12 000 habitants. Ricordandovi che in Svizzera Normandia, grazie al Comitato del Gemellaggio, abbiamo già presentato la possibilità di ospitare molti amici. Michel Lebesque, presidente del Comitato di Gemellaggio di Clécy, è pronto per organizzare l'accoglienza di molti abitanti di Sernalia nelle nostre famiglie. Je vais aussi vous... Alors tu ne l'as pas sur la feuille. Ah ouais. Je vais vous livrer un témoignage aussi d'un jumelage de Thuriarcourt, la commune à côté de chez nous, avec l'Allemagne, Heinz-Borenthal, depuis 25 ans. Et depuis ces 25 ans, les adultes et les jeunes maintenant ont appris à se recevoir entre eux, et il y a tous les ans des échanges de plus de 50 personnes entre les deux communes.
con la popolazione del gruppo dei comuni della Svizzera normanda, che comprende circa 12.000 abitanti, di cui Clessy con 1.200 fa parte. I comuni vicini a noi hanno fatto un gemellaggio con il signor Turi Arcourt, gemellaggio con Ermenburgtal, paese tedesco, e un altro anno hanno il gemellaggio dei 25 anni. Et pour finir, je veux dire un très très grand merci à Vanni Frezza. Vanni Frezza, sans qui nous ne serions pas là aujourd'hui. C'est lui qui nous a mis en relation il y a 4 ans déjà. Donc un grand merci à Vanni. Un grand merci aussi à l'ensemble des conseillers municipaux de votre commune, de Cernaglia de la Battaglia. Et pour finir, Sonia, merci beaucoup pour l'accueil que nous a fait et merci à vous tous de nous recevoir d'une façon si remarquable. Bravo à vous. Sì. Il sindaco ha ringraziato l'assessore Frezza, i consiglieri comunali e il sindaco per l'accoglienza che è stata riservata. Faccio parlare. Allora, noi da 2 anni a questa parte abbiamo un progetto che è quello relativo al Consiglio Comunale dei Ragazzi. Abbiamo ritenuto che fosse doveroso oggi qui avere anche l'attuale sindaco del Consiglio Comunale, Agostino Zamai, e a lui lasciamo un saluto per la delegazione francese. Ricordo che i ragazzi in questo progetto credono davvero molto e lo hanno sostenuto e voluto molto. Ringrazio anche su questo la scuola che dà il supporto all'amministrazione comunale. Va bene. Buongiorno a tutti, sono Agostino Zamai, sindaco del Consiglio Comunale dei Ragazzi di Cernaglia della Battaglia. Vorrei dare un caloroso benvenuto da parte mia, del Consiglio Comunale dei Ragazzi e di tutti gli studenti della nostra scuola al gruppo di amici provenienti da Clessy. Sono felice e onorato di essere qui con tutti voi oggi. Questo è un momento speciale per la storia del nostro comune. Per me e per tutti noi ragazzi questo gemellaggio è importante perché ci permette di creare un rapporto di confronto, scambio e amicizia con nuove persone, usi e costumi. Spero che questa sia la prima occasione di tante altre per ospitarvi e conoscervi e con il vostro soggiorno qui a Cernaglia e che il vostro soggiorno qui a Cernaglia sia per voi una bellissima esperienza. Ringrazio tutti coloro che hanno reso possibile questo gemellaggio. Buon proseguimento di giornata. Grazie a tutti. Bonjour à vous tous. Je suis Agostino Zamai, le maire du conseil communal des gamins de Cernaglia della Battaglia. Guardate che non è niente di preparato, non è il mio lavoro questo. Je voudrais donner un chaleureux bienvenue de ma part au conseil communal des garçons, de tous les étudiants de notre école, au groupe des amis provenant de Clessy. Je suis content et honoré d'être ici avec vous tous. Ça, c'est un moment spécial pour l'histoire de notre commune. Pour moi, pour tous nous garçons, ce jumelage est important parce que il nous permet de créer un rapport de confront, d'échange, d'amitié avec des nouvelles personnes, aussi des costumes et des usances. J'espère que cette première occasion de tant autre hospitalité, de connaître votre séjour, là,
J'espère que ce soit la première occasion d'hospitalité et de connaître votre séjour ici à Sernalia, que ce soit une jolie expérience. Je remercie tout le monde qui ont réussi à réaliser ce jumelage et de ce moment ensemble. Bonne journée et merci à tous. Io vorrei ringraziare di cuore Franco Zambon perché lo fa davvero gratuitamente e lo fa perché conosce la lingua e non perché è il suo lavoro, quindi si è reso disponibile con l'amministrazione comunale, ha messo a disposizione il suo tempo e quindi io vi invito a fargli davvero un grande applauso. Grazie. Ultimo discorso, dopodiché passiamo alla firma e se per chi ha tempo lanciamo 2 video sul gemellaggio a Clessy a settembre. Invito il presidente del gemellaggio a venire qui per 2 parole di saluto a tutti voi. Ce n'è un altro adesso. Va pas trop vite parce que Non, mais je ne vais pas le dire dans le temps. Comment je ne vais pas te suivre? Je vais parler en italien, je vais essayer. Adesso parli in italiano. Scusi. Je ne vais pas en dire de trop pour revenir assez vite. Cari amici di Sernalia, sono molto lieto di essere fra voi per presenziare al firma del documento relativo al nostro gemellaggio. Come tutto il comitato di Clessy, spero sinceramente che si possa attuare entro il prossimo anno una serie di fruttuosi scambi fra le famiglie di Sernalia e del nostro comune. A nome del comitato di Clessy vi ringrazio per l'accoglienza e auguro una lunga vita al nostro gemellaggio. Il prossimo appuntamento sarà, come l'ovvio, in Normandia. Si è scusato col suo italiano, però l'ha studiato oggi questa cosa. Je voudrais remettre en français, cette fois-ci, le courrier adressé par l'école de Clessy à l'école de Sernalia. C'est un échange qui est commencé déjà et c'est une réponse de l'école de Sernalia, de Clessy à Sernalia. J'ai porté un courrier pour l'école de Sernalia de la part de monsieur. Voilà, un travail réalisé par les élèves. Un travail réalisé par les élèves de Clessy. Il y a des photos, il y a des choses pour eux. Grazie. Delle foto, delle cose per i ragazzi di scuola. Il n'a pas fait son travail.
Davanti al tavolo vedete che ci sono dei doni che sono arrivati dalla Francia, da Clessy, e in più all'amministrazione comunale di Clessy doniamo delle stampe che sono state donate all'amministrazione comunale dal professor Giotto per questo preside. Quindi, splendide, magnifique. Merci. Sincèrement, merci, c'est bien. Pour la commune de Cernalia de la Battaglia, une spécialité normande qui n'est pas du Calvados, une spécialité normande qui n'est pas du Calvados, mais de Villedieu-les-Poêles. Una specialità della zona del Calvados, ma non è Calvados. Apra, ouvre. Apra pure. Ça va faire plus de bruit que les élèves. C'est à côté chez nous, c'est à côté chez vous. Oui. À peu près à côté, oui. Tira. Quand je explique. Tu peux leur dire que je ne pouvais pas ramener une aussi grosse dans la valise. Vicino a Clessy c'è una fonderia di campane e lui voleva portarne una grande, però ha detto nell'aereo non ci stava, allora ha portato questa qua piccola. Tu leur as dit je peux pas ramener là. Nous vous offrons aussi un livre sur la Normandie et ses petites montagnes par rapport à celle-ci, mais c'est le massif armoricain chez nous, vu en image. Avete capito? Libro sulla zona del massif armoricain. Nous avons souhaité aussi vous transmettre notre gastronomie, le Calvados, le pommeau, le cidre, mais tu connais déjà, et certaines spécialités comme l'andouille, les tripes et des petits gâteaux. Ho portato del sidro, del vino di mele, del Calvados, Le Calvados, du pâté, foie gras, del formaggio, biscuit, dei biscotti, la salsiccia, andouille, è un salame affumicato che fanno in quella zona. Oggi cogliamo questa occasione importante del gemellaggio per inaugurare anche la 91esima mostra personale del nostro concittadino Vittorio Marchi. Sicuramente 20 anni di carriera, 20 anni importanti di pittura per il nostro territorio. La pittura di Vittorio la conoscete credo meglio di me. Vittorio sa raccogliere in particolare del territorio quegli aspetti più belli, più poetici. Essere in grado di vederli non è assolutamente per tutti, ma bisogna avere una particolare
particolare sensibilità e in particolare modo di vedere il territorio che ci circonda. Abbiamo colto l'occasione di mettere assieme questi due importanti eventi che sono la mostra, appunto, dicevo, del nostro cittadino Vittorio e io ringrazio tra l'altro di aver deciso di esporre a Sernaglia in occasione del gemellaggio. Il Comune di Clessì e il Comune di Sernaglia oggi hanno rinnovato il patto per il gemellaggio e credo che la pittura di Vittorio Marchi, che rappresenta il territorio, dia l'idea, o possa dare l'idea ai nostri amici francesi di quali sono le bellezze e le caratteristiche naturali del nostro territorio. Ringrazio tutti i rappresentanti delle associazioni, ringrazio il consigliere Zavotti per la sua presenza, ringrazio tutti voi che siete presenti oggi. Alors, avant tout, je vais saluer tout le public présent pour la présentation, l'ouverture de l'exposition de notre peintre, qui est M. Marti. C'est la 91e exposition qu'il fait de ses œuvres. Et c'est une peinture, comme vous pouvez voir, qui est très liée au territoire. Et elle va reprendre les détails, les aspects les plus intéressants de notre territoire, qui est le territoire du quartier de Piave. Et disons que pour notre communauté, il représente c'est certainement quelque chose de très important. Prima di passare la parola a Vittorio, lascerei la parola al sindaco di Clessì, Monsieur Lebar, per un saluto al nostro cittadino. Bonsoir à tout le monde. Je suis très honoré d'être ici, à côté d'un peintre de chez vous, Vittorio Marchi. Je m'aperçois que nous avons encore un nouveau point commun ce soir, la peinture. Parce que Clessy, la commune dont je suis le maire, a rencontré, il y a des peintres qui ont séjourné. On pourrait citer, je peux citer Pissarro, qui a d'ailleurs une résidence, la famille a une résidence secondaire juste à côté de Clessy, il y a la famille de Bois-Émile Pissarro, Georges Moquet également, qui a peint à Clessy. Et nous avons aussi chez nous un musée d'un peintre local qui s'appelle M. Hardy et qui, comme M. Hardy, a peint des paysages de chez nous, des métiers de chez nous et des intérieurs de nous. Allora il sindaco dice che anche questa è un'altra occasione per trovare dei punti in comune con la comunità di Sernaglia, perché anche nella loro terra, diciamo nel loro paese, ci sono dei pittori importanti come Pissarro e Georges Moquet, che amano dipingere il paesaggio rappresentando alcuni dettagli interessanti, quegli dettagli interessanti. A Clessy c'è pure un museo. André Hardy. Ah, André Hardy, ok. Quindi anche questo chiaramente è un motivo che lega maggiormente le due comunità. Io adesso lascerei la parola a Vittorio perché ci dica lui che cosa rappresenta la sua pittura, che cosa vuole rappresentare, che cosa vuole trasmettere agli altri, perché credo che più di chi dipinge, di chi realizza queste opere d'arte non possa interpretarlo nessuno. E quindi 20 anni importanti, 20 anni tra l'altro, mi diceva Vittorio prima, che ci sono dei quadri inediti mai esposti e abbiamo quindi anche questo grande onore di averli per la prima volta a Sernaglia. Io di questo lo ringrazio e vi passo la parola. Grazie Vittorio. È sempre un po' difficile per me parlare perché
di esporre in questa stupenda sede. E anche un ringraziamento al signor sindaco della cittadina di Clessi, che gentilmente mi ha fatto l'onore di essere presente. Un grazie a tutti gli amici, anche qui presenti, che mi hanno oggi, che mi seguono sempre. E vuol dire che insomma qualcosa di buono faccio. Parlando della mostra, ho voluto portare una serie di dipinti inediti che non hanno mai visto nessuno, cioè non hanno mai visto nessuna mostra, perché rappresentano proprio la sintesi del nostro paesaggio, un paesaggio trevigiano che tutti vorrebbero avere in casa propria, un paesaggio che si distingue tra tante regioni e anche province. Il nostro territorio è sempre, per chi la prima volta lo vede, non fa che solo innamorarsi. Chi lo vede per la prima volta ne resta entusiasta e affascinato. Io seguo quello che posso fare nel mio piccolo, dipingere quello che vedo, portare nella tela quello che sento e quello che vedo fuori. Forse qualche portaggio di dipinto non viene bene, forse di più di uno, anche tanti, diciamo. Però qualcuno riesce bene e riesco a interpretare proprio il momento e la luce dei nostri luoghi, dei nostri posti, delle nostre passeggiate quotidiane, se vogliamo dire, delle nostre zone, che per me, dico solo per me, penso anche agli altri dopo, siano il più bel posto del mondo. Non mi resta che vorrei continuare, ma però non posso farlo, anche perché ho ieri capito che forse mi racavo meglio con i colori, decisamente. A me non sembra che te la sei cavata poi così male. No, forse parlando una volta libera magari viene più spontaneo. Se sto lì a pensare mi guardo e poi dico che non parlo più. E allora qui chiudo e ancora ringrazio tutti i presenti. Vorrei ringraziamo Vittorio, anche perché Vittorio ha voluto in occasione di questa mostra donare all'amministrazione comunale il primo quadro che quando sceglierete vedrete all'entrata, un quadro davvero molto bello, e questo va, di questo io lo ringrazio con tutto il cuore, e vedremo di trovare anche un posto adeguato per esporlo. Juste un résumé pour qu'on se dise. Alors, M. Marquis dit qu'il aime mieux parler avec les pinceaux qu'avec les mots, et que donc il cherche à représenter la réalité de la province de Treviso, qu'il juge être la plus belle de toute l'Italie. Et donc, il s'est épris de cette province et il pense que tout le monde pourrait faire pareil. Parce qu'il a noté qu'il faut seulement savoir accueillir et représenter. Et il espère que tout le monde va faire ça. Et bon, il vous remercie parce qu'il n'aime pas parlé trop, mais enfin, il parle avec cet homme. Anche un piccolo omaggio per il sindaco di Clessi della pittura e i quadri che Vittorio ha realizzato in questi anni. C'est une collection des tableaux de M. Marc
Archi qu'il a réalisé pendant ces dernières années. Un cadeau pour le maire, pour la communauté de Clécy. Merci beaucoup, Victor. Et je vais vous demander, si vous le voulez bien, de l'ouvrir et de le dédicacer à la commune de Clécy, s'il vous plaît. Alors, la domanda arriva all'artista America. Je lui donne du travail. Bon. Gli dà del lavoro. Gli dà del lavoro di pena in questo caso, non un terreno. S'il vous plaît. Alors, au toit ou au toit? Oui, oui. Alors, M. Marc a écrit atelier ce livre, des images qui sont de la promesse de Treviso et gratitude au maire de Clécy. Merci. Mille grazie. Grazie mille. Merci. Bene, direi Vittorio che andiamo a vedere questi quadri, li apriamo e